per iniziare. Condividi, trasmetti in streaming, condividi in diretta. Ragazze, ci siete? Ma non capisco niente, non veramente. Allora, ragazzi, ditemi se ci siete, vi prego. Vi prego, ci siete? Allora, qua. No, questo non funziona. Questo non funziona, ragazzi. Dove sta? Dove sta? Dove sta? Qua. Questo non funziona, ragazzi. Dove sta? Dove sta? Dove sta? Eccolo! Funziona, adesso vi vedo. Ho dovuto riaprire un'altra pagina. Funziona, adesso vi vedo. Ho dovuto riaprire un'altra pagina. Ragazzi, ditemi, allora, troviamoci tutte, dai. Ragazzi, ditemi, allora, troviamoci tutte, dai. Ecco, 200, allora. Ragazze, Carolina, Chiara, Alexia, Gabriella. Ma forse devo abbassare il mio volume qua per sentirmi, no? È chiaro. Allora, ragazze, ciao Silvana, ciao Sara, ciao Paola, Federica, adoro. Ciao. Non so che ho combinato. Credo che avevo programmato quello streaming e poi ho dovuto, siccome non sapevo bene come si faceva, d'altronde è solo la seconda volta che lo utilizzo. Allora, ragazzi, auguri, Cristina, Sabri, Silvia, Federica, Sara, Milena, Simona, Silvana, Elena. Ciao. Quante sie, ma quanto amore c'è? Quanto amore c'è? Bruna, Gabrielle. Oh, che bello, che bello. Allora, ragazzi, io inizierei subito con un bel brindisi. Ecco, inizierei subito un bel brindisi con la nostra acqua miracolosa, gratitudine incondizionata anticipata. Ma prima ci facciamo un bel grazie oltranza. Ho creato la fantastica acqua della tecnica GIA, gratitudine incondizionata anticipata. Ci facciamo un bel brindisi, ecco qua, ci facciamo un bel brindisi così iniziamo, così io mi rilasso pure per la mia, diciamo, non sono molto pratica con queste cose, direi, con le cose direttiche. Ragazze, ci facciamo un brindisi, oggi è la nostra festa, il nostro compleanno. Salute a tutte noi, gratitudine in oltranza infinita. Aspettate che bevo. Ma che cosa meravigliosa questa qua. Una cosa bellissima, è una cosa bellissima. Accendiamo anche la bottiglia magica. Aspettate. È nata una stella con il nostro canale, siamo tutte le stelle che illuminano il firmamento. Questa cosa è meravigliosa veramente, sono molto emozionata, ragazzi, si vede, no? Allora, intanto vi saluto così raccogliamoci tutte quante. Anna, Flaminia, Federica, Rosalia, Gabriella, Lucrezia, Lella, Laura, mamma che bello, Pinuccia, che bello! Ma che si fa in questi casi? Che si fa? Io non ho provato niente, ovviamente. No. Cioè, che bello. Volevo soltanto condividere tutto il nostro amore. Volevo veramente condividere tutto il nostro amore. Veramente bellissimo. Io veramente sono tra l'eccitazione, l'imbarazzo, la commozione, perché vi sento proprio tutte quante. Abbiamo creato, ragazze mie, in questi 3 anni un impero incorruttibile. Un impero proprio incorruttibile. Questo impero è dentro di voi, è proprio, avete creato delle fondamenta incorruttibili all'azione esterna, che poi l'azione esterna è il nostro ego, quindi comunque sempre lui è a pugni con noi stessi, quindi veramente bellissimo. È bellissimo. Grazie ragazze, grazie. Sto leggendo qua. Allora, qua c'è il telefono e vedo i commenti, ok? E là c'è il computer con la telecamera. Ok. Allora,
Sì, siamo il tutto Federica, siamo il tutto, il tutto. Grazie Flaminia, grazie a te, grazie Valentina, Gabriella, mamma quante siete bellissime. Vi vedo tutte a una, guarda, bellissime, bellissime, bellissime. È una cosa stupenda, stupenda veramente. Stupenda, stupenda. E quindi grazie Stefania, ma guarda, la forza me l'avete data voi, la forza me l'avete data voi, perché e poi ci eravamo già incontrate, dai ragazzi, di che stiamo parlando? Ci siamo sempre già incontrate, cioè bastava un attimo per collegarci tutte quante. Io quello che vi passo è la mia gioia di vivere, che è stata forgiata da tutte le esperienze che non sono diverse dalle vostre. Assolutamente, altrimenti non potevamo arrivarci così l'una dentro l'altra. Gioie, dolori, cioè, diciamo che io ho avuto quel sottobosco sempre, quella gioia di vita, quella gioia di vita che mi ha sempre fatto comunque rialzare, come dire, rialzare anche ridere. Ridere. Diciamo questo è un canale comico, un canale che fa molta ironia, perché le mie esperienze non sono ripeto, non sono diverse dalle vostre, okay, assolutamente no. Non sono per niente diverse dalle vostre, sono anzi identiche. E quindi è bellissima questa cosa. E poi la nostra forza mi ha dato forza, capito? E io sto imperterrita qua, ragazzi. Cioè, siamo come un treno, ma chi ci ferma? Ma facciamoci un applauso! Un ulteriore applauso! È bellissima questa cosa, è bellissima, veramente bellissima. Susi Volpini, grazie a te. Alessandra, Sole Luna, grazie. Ciao Francesca, sto lavorando ma non ti avrei mai persa stasera di esistere. Ragazze, ma è tutto, è meraviglioso, veramente meraviglioso. Franco, grazie a te Franco, Chiara, Maria, Federica, Irene, Simona, mamma quante, Lella, ciao ragazzi, mamma mia quante mi si accavallano i messaggi, io inizio a non vederli. Bellissimo, bellissimo. Sì, grazie a voi, ma a tutte voi. E niente, io oggi volevo abbracciarci tutte, così un attimo, abbracciarci tutte e tutti e creare un'onda propulsiva nell'universo, una bomba d'amore, tutto il nostro amore, tutta la nostra condivisione, tutto quello che siamo. E siamo uno, siamo proprio uno, siamo proprio uno. E quindi oggi volevo proprio condividere questo momento. Siete tanto amore, ragazzi. Guarda, è una cosa bellissima, è una cosa meravigliosa. E volevo farvi un'altra cosa oggi, veramente, però non vi dico ancora niente perché non ho avuto l'energia per farla questa cosa, ma la farò più in là. Comunque, quando mi viene l'ispirazione la faccio. Ho fatto una cosa, vabbè, non dico niente. Zitta, ecco. Intanto vi sto leggendo, ragazze. Simona Properzi. Cara Francia, sei una ragazza bellissima. Grazie a te, grazie a te. La mia gioia, ragazzi, guarda, veramente, io credo che comunque c'è qualcosa a livello di tema natale. Cioè, una volta una grande astrologa mi disse: ah, ma c'hai la Venere in quinta casa. E tu che vuol dire? È la gioia di vivere. Sì, la gioia di vivere, c'è questa cosa dentro di me effettivamente. Io amo condividere, cioè io amo la vita, mi sveglio contenta. Di cosa ti svegli contenta, Francesca? C'è un casino. No, mi sveglio contenta. Ma guarda ragazzi, anche nei momenti peggiori, okay, non so, c'avevo quella gioia di sottobosco che non lo so. Eppure mi incazzo pure io, cioè sbraito, però non lo so, c'è qualche cosa e se quello è il sé, capito? È l'anima, è il sé che comunque ti svegli. Allora, anche le giornate nere, no? Mi sveglio contenta, dopo 30 secondi mi incazzo. Però rimane la gioia, non so come dire. C'è un po' di questa dicotomia.
Una volta un mio ex fidanzato tanti anni fa mi diceva: "France, tu hai un bipolarismo perfettamente autogestito". Non so se anche voglio dire i fidanzati fanno una certa ti fanno lo specchio, no, ma, non lo so, io amo tutto quello che siamo, amo tutto quello che facciamo, è veramente meraviglioso. Grazie ragazzi. Grazie, grazie. Francesca, io non ho la Venere in quinta casa. E non ti preoccupare, non è, anzi, cioè a volte quella Venere in quinta casa, che poi tra l'altro la Venere in quinta casa è il Capricorno. Quindi che vuol dire? Che prendo seriamente il gioco. E questo diciamo che nel gioco ti fa essere anche molto troppo seria a volte. Cioè, ok. Quindi noi cosa facciamo? Lettura di tarocchi, evoluzione spirituale, facciamo i giochi di tarocchi. E l'ho preso seriamente, talmente seriamente che ci ho fatto un lavoro. Quindi comunque, e anche questo, sì, questo giusto per raccontarvi un po' di cose così, un po' di gossip quotidiano. Grazie ragazze, vi sto leggendo intanto. Viva la gioia del sottobosco. A chi lo dici, Chiara? Qualche volta me la vieni a portare notte in astrale. Chiara, noi ci siamo già in astrale, siamo tutte lì ogni sera, facciamo il turno di notte, sempre ci siamo. Tu hai cambiato tutto, inventerò una parola nuova per dirti grazie. Patti, mai Patti 72, ragazze, noi ci dobbiamo ringraziare. Sei tu, io allora, noi non possiamo riconoscere niente che non abbiamo al nostro interno, mi spiego. Cioè, noi non possiamo riconoscere niente che non abbiamo al nostro interno, quindi tutto ciò che potete vedere in me o sentire in me, ce l'hai tu all'interno, capito? Quindi siamo tutte uno, siamo tutte grazie Alessandra, intanto vi leggo. Cati, ciao Cati. Diana, grazie. Grazie a voi ragazzi, grazie a voi. Comunque ragazzi, ok, ci siamo un bel po', siamo 200 per adesso. Ragazzi, ci siamo un bel po'. Allora, ragazze, io oggi c'è una persona qua con me oggi. C'è una persona qua con me oggi, sì, un ospite specialissimo che sono riuscita, diciamo, a convincerlo. Ho un ospite specialissimo oggi. Allora, ci tenevo a questa cosa perché oggi vi presento il grande amore della mia vita. Silenzio stampa. Un minuto di silenzio. Ok. Papà, di qualcosa alle ragazze. Avvicinati. Siediti pure qua, così ti sentono meglio. Ecco qua, vi presento mio padre oggi. Mio padre. Siamo riusciti a prenderlo dalla Torre d'Avorio. Sì, papà, allora. Benvenute a tutte. Auguri anche a chi è recente, diciamo, ma questo è un sito che ho sempre apprezzato, sia per la validità che la veridicità di quello che viene detto, ascoltato e commentato. No, papà, comunque non me l'ha mai detta a me queste cose. Me le dice in diretta, mi fa emozionare. E quindi che sono molto felice poi di vederti qua, Papino. Io non so che devo dire, sono molto emozionata, si vede anche lui comunque. Adesso faremo un post muto di 5 minuti per riprenderci tutti e due. Vabbè, vuoi dire un'altra cosa prima di... Ma sì, la vita... Ti stanno salutando, papà, ti stanno salutando tutte. Grazie, ricambio. Federica si è commossa. Ragazze, la gioia non è altro che un intervallo fra un dolore e l'altro. No. Viviamo quanto più è possibile la gioia perché quella ci porterà lontano. Vabbè. Veramente sono piena di emozioni, ragazzi, veramente.
Papà, ti stanno salutando tutte. Adesso si è allontanato un attimo, si doveva riprendere pure lui, si beve un bicchiere d'acqua. Papà, ok. Papà, Federica dice grazie di averla messa al mondo. Ecco. È merito suo. Dice che è merito mio, ma non è merito suo, voglio dire. Anche della mamma, La prossima volta vi porto mia madre in un'altra veste. Allora, sì, Francesca, ma ci dici dove hai preso quel fantastico anello? Ragazze, questo me l'ha fatto un mio carissimo amico. Ancora non vi posso svelare, me l'ha fatto un mio carissimo amico, il mio anello, e me l'ha regalato la mia migliore amica insieme all'altra mia migliore amica. Però ragazzi, poi vi dirò tutto, piano piano. Comunque è fatto a mano, ok? Quindi realizzato a mano da questo mio carissimo amico. Sì, anche Laura Bertuccelli dice sì, anche la prof vogliamo, perché sanno che la mamma insegna alle superiori, papà. Lo sanno. E io sapevo che facevo. No. Allora, papà, Tiziana dice, papà, ciao, credevo fosse il Vetril il tuo grande amore. Il Vetril è il mio grande amore, che è chiaro, perché con il Vetril noi laviamo le zavorre emozionali, papà. Sì. Allora, benvenuto tra noi, dice Wendy. E poi stupendi, bravi tutte, ragazze, io bravissimo. Tra poco piangiamo tutte, dico. Che cosa, ragazzi, io sono emozionata, non so che cosa vi devo dire. Un attimo, cioè veramente non so che vi devo dire. Non so. Aspetta, intanto sto leggendo gli altri commenti. Papi, ci dicono che è bellissimo sentirci insieme. Siamo amore, ha detto. Sì, mio padre è un timidone, coccolone timidone. Diciamo che le più grandi massime che io uso, che mi sentite dire, vengono da lui, le più grandi massime, capito? Oggi ve ne faccio dire qualcuna, se gli va vi faccio dire qualche sua massima, perché veramente vengono da lì. Chicco Mello, la tua allegria è una medicina, grazie. Grazie. Ciao Francesca, sono di Catania, mi sembra di conoscerti. Sei siciliana anche tu? No, ragazzi, adesso vi svelo di dove sono, forse. Le mie origini sono salentine. Allora, ragazzi, io mi devo calmare, mi devo bere un altro po' d'acqua perché mi sto sentendo agitata. Non so, è una cosa nuova qua, avere anche Papino a fianco. Allora, aspettate un attimo. Intanto papà ha acceso il fuoco comunque, così vi aggiorno il che stiamo facendo. Anzi, adesso ci bevo un altro po' d'acqua. Amore, gratitudine incondizionata anticipata. Ok. Calmiamo. Ok, va bene. Allora, Daniela, ciao papà di Francesca, piacere. Allora, ragazzi, vi sto leggendo piano piano, oggi mi sono detta chissà che arrivi qualcosa da Francesca, eccoti qua. Vabbè, è chiaro, ragazzi, vi devo per forza. Allora, Pina, Daniele, amore mio, c'ho già il fazzoletto, stupenda, amore! Diana, le tue stese sono scioccanti, mi tieni su, grazie a te Diana, io canalizzo, applico quello che so, come vi dico sempre, leggere i tarocchi è necessaria una grande intuizione, ma più che gli arcani in sé, per leggere i tarocchi è necessario essere canali quanto più puliti, canali intuitivi quanto più puliti del divino. Ecco perché vi suggerisco sempre di studiare tutte le playlist, i podcast, perché la mia lettura dei tarocchi non è di per sé sulle carte, ma ha a che fare proprio con una disciplina di studio che c'è dietro, su cui io ho fatto tutta la vita di studio, non sui tarocchi, nelle leggi esoteriche, la legge spirituale, il lavoro su di sé. I tarocchi sono venuti molto dopo.
Ok, dai ragazze, fatemi delle domande, se no non so che fare perché sono tanto emozionata. Sono tanto emozionata. Gabriella P, l'usule, l'umare, l'uientu, sempre Gabriella, sempre. Ilenia, buonasera Francesca, che bello, grazie al tuo babbo, un abbraccio. Grazie papà, ti salutano tutte. Lui è vicino al camino intanto, mio padre, il focolare domestico, sono una cosa sola. Allora, grazie a te Filomena, grazie Marilena. Allora, grazie a te sto dando anima e cuore allo studio dei tarocchi. Grazie sia a Sunflower, sia come ti ho detto, lo studio dei tarocchi, quanto lo studio su di sé, va bene? Anzi, mo vi do una piccola chicca, va bene? Come facevo io sui tarocchi. Per imparare i tarocchi, no? All'inizio, io sapete cosa facevo all'inizio? Prendevo solo gli arcani maggiori, i 21 arcani maggiori, e mi estraevo una carta al giorno, va bene? Non sapendo niente del significato, va bene? Mi estraevo una carta al giorno e poi avevo un quaderno dove a fine giornata, intorno alle 8, prima di cenare, mi scrivevo tutto quello che avevo vissuto in quella giornata. E in quel modo io davo il mio significato a quell'arcano che era uscito. Va bene? Tipo, estraevo la carta numero 0, il matto. Ok, allora, tipo alle 8 di mattina mi vivevo la giornata, alle 8 di sera mi scrivevo quello che io avevo vissuto in quella giornata e cosa avesse significato per me quella giornata. È così che io davo il mio significato al matto. Va bene? Così con l'arcano del mago, la papessa, l'imperatrice. Vi consiglio di fare questa cosa. Se per esempio escono per più giornate il matto, ok? Voi fate su questo quaderno la stessa cosa, vi scrivete quello che avete vissuto in quella giornata. Fate sempre questo lavoro perché vi farà avere una visione chiarissima, intuitiva, chiarissima, affinché voi possiate dare voi, ognuna di voi, il significato vostro a quell'arcano, al di là del significato che è quell'arcano. Ok? Ecco, questo non ve l'ho mai detto, era quello che facevo all'inizio. Guardate, fatelo, vi troverete benissimo, sarà meraviglioso perché attiva proprio l'intuizione, ok? Ok ragazzi miei, continuo a leggere intanto, continuo a leggere. Ciao Monica Puggia, Francesca sei eccezionale, mi trasmetti allegria ogni volta insieme ai profondi insegnamenti che ci dai, grazie a te. Simona, grazie, ascolto, riascolto i tuoi podcast, grazie Simona, grazie. Allora intanto vi leggo, Anna Paola, Amendola, ciao, io vivo con i tuoi video, addirittura ci dormo con la tua voce, ciao papà e grazie. Bellissimo, ciao Mario Gherzi, ciao Mario. Allora, ciao, chi, tanto vi leggo piano piano ragazze mie, Allora. Carolina, ciao Carolina. Allora, intanto ragazzi aspetta perché ho l'emozione e quindi mi tremano gli occhi mentre leggo e intanto cerco di leggere quello che state scrivendo. Allora, Norina Bellucci, carissima Francesca, sei così illuminata che non possiamo davvero fare a meno di te. Un caro saluto al tuo babbo e grazie anche a lui. Grazie Norina. Io non so se sono illuminato o meno. Io sono una persona che cammina insieme a voi. Sono una persona che cammina insieme a voi, niente di più, niente di meno, ragazze. Niente di più, niente di meno, veramente. Cammino insieme a voi, evolvo insieme a voi, cresco con voi, cresciamo tutte insieme. Certo è che sin da piccola ho avuto la predisposizione ad avere una certa insoddisfazione per la vita. Questo sì, ero un po' insoddisfatta, cioè mantenevo quella gioia di vivere, però c'era qualcosa che non andava, che volevo cambiare, che
Allora diciamo che era quello il mio motore. Poi c'è stata Sailor Moon che mi ha cambiato la vita. Sailor Moon mi ha cambiato la vita perché sono la paladina della legge, la combattente che veste la marinara, sono qui in nome della luna per salvare il mondo, cioè, quindi Sailor Moon mi ha cambiato la vita completamente e quindi ho capito che dovevo fare della mia vita quando ho conosciuto Sailor Moon. Dovevo cambiare il mondo, dovevo salvare il mondo. E quindi quella è stata una delle mie Sailor Moon e il mio nome è Gem, cioè volevo essere una cantante e salvare il mondo. Quindi ci sono state queste due imprinting nella mia infanzia. Prima di tutto c'era Gem, dopo è venuta Sailor Moon e quindi sì, vedo sempre la bellezza, ragazzi, anche laddove non si vede. Ma ho notato che non lo facevo già prima degli studi che ho fatto, Lo facevo già, perché poi gli studi ti fanno capire quello che già eri. Quello che già, cioè tu studi per capire quello che sei sempre stata. Perché è un po' così, però camminiamo tutte insieme, cresciamo tutte insieme, io mi evolvo con voi, le scoperte che faccio ve le dico, diciamo che le trasportiamo ai giorni attuali, no? Che poi ci sono queste grandi verità, le leggi universali, le grandi leggi spirituali che poi le attualizziamo ai tempi moderni, no? Quindi questo facciamo, ecco. Sto continuando a leggere i vostri commenti, ragazzi, intanto cerco di calmarmi. Sembra che sono calma? Sembra che sto calma? Non sono calma. Sto cercando così. Grazie ragazze, grazie, vi sto leggendo. Ciao Francesca, grazie ai tuoi insegnamenti, al lavoro che ho fatto un mese fa è arrivata la mia fiamma gemella, me la sono trovata dietro l'angolo a Parigi. Wow! Wow! Addirittura a Parigi, bellissimo. Andai tanti anni fa a Parigi. Bellissima, bellissima. Allora, che figata, mi sono commossa, ho le lacrime agli occhi. Io non ho più il mio papà e siete fortunati a essere così splendidi. Grazie Elena, ma tuo padre sta con te, tuo padre sta con te. Grazie Elena, ti abbraccio forte, grazie. Allora, Michelina Alvino, quando mi sono iscritto al tuo canale eravamo in 380, ora siamo tantissime, grazie. Abbiamo fatto tanta strada, Michelina, grazie a te, grazie a tutti, abbiamo fatto tanta strada, bellissimo, veramente bellissimo. Allora, Wendy Rossi, raccontaci dei primissimi video, io li ricordo sempre con la telecamera, tu stai riprendendo? Sì. Vi ho raccontato com'è nato, no? Che io non volevo aprire questo canale, cioè nel senso non mi era proprio passata per la testa di aprire un canale YouTube. Era dopo il lockdown ed ero con la mia migliore amica Chiara e il mio migliore amico Daniele che mi dissero devi aprire un canale YouTube. Devo aprire un canale YouTube? Ma che si sta impazzendo? Perché devo aprire un canale YouTube? Perché quello che fai con noi, quello che fai con i tuoi clienti, no? Facevo la naturopata, e anche con i tarocchi è qualcosa di straordinario che devi portare come esempio, devi portare questa cosa. Ma io mi vergognavo però di fare YouTube, il canale YouTube. E vabbè, come si fa? Come si fa? Andiamo a vedere come si fa. E mi facevano vedere i vari canali YouTube, no, che esistevano. E io dicevo, ma io non riesco, mi vergognerò a fare questa cosa. E che devo dire? Come si fa? E niente, mi sono iniziata a vedere un po' di canali YouTube, come si faceva, soprattutto in spagnolo, che sapete, parlando spagnolo, adoro lo spagnolo. Ho detto, ma che faccio? Lo faccio, che faccio? Lo faccio. Però quella cosa intanto mi aveva entusiasmato moltissimo, no? Poi mi spingevano loro, dai, apri il canale, apri il canale, apri il canale. Mi entusiasmava, però un po' mi spaventava questa cosa, no? E niente, un giorno ho messo la telecamera, ho detto, ma proviamo, boh, vediamo. Vi ricordate come ero timida? Un po' silenziosa, un po' così, e poi ragazze mie, dopo manco 2 settimane, 3 settimane esploso, ho detto vabbè, forse è il mio obiettivo, forse è questa la strada. Va bene.
poi iniziavo a fare dei sogni importanti quando ho aperto il canale e poi ho letto un commento vostro, come mai sono entrata in contatto con la Fratellanza Bianca. Prima del canale, ragazze mie, durante il lockdown. Durante il lockdown io ho avuto dei sogni profetici in cui c'erano questi maestri, queste figure illuminate proprio di luce nei miei sogni che mi davano delle cose, erano dei doni. e, e mi sono resa conto di essere al servizio di qualcosa di più grande di me. Questo già durante il lockdown, quindi quella solitudine a me mi ha fatto fare un salto, è stato qualcosa di... Scusate, intanto mio padre sta buttando a terra tutte le cose del camino. Quella solitudine mi ha fatto fare un salto. Ho capito qual era la strada e quindi questi sogni che facevo, questi contatti, poi ho iniziato ad avere anche le visioni dei maestri proprio in 3D, quindi visioni in 3D, in 3D ho iniziato a vedere proprio come se fosse questo scatolo, questa bottiglia, queste figure davanti a me, soprattutto quando ero seduta in alcuni momenti della mia giornata, vedevo queste figure di luce che mi parlavano e quindi ho capito qual era l'obiettivo. E quindi sono supportata da questa grande gerarchia in questo e hanno una grande... dico la parola speranza, sapete che a me la parola speranza non mi piace, no? Perché significa che quella cosa non ce l'hai in greco, però per intenderci hanno una grande speranza in noi. Cioè siamo veramente, abbiamo creato qualcosa di straordinario, come sapete, come vi spiego sempre, anche le forme pensiero che abbiamo si attaccano alle forme pensiero positive del resto del collettivo e quindi noi che siamo un grande organismo unico di Taromantic sta contribuendo a innalzare la frequenza del pianeta e ogni vostro pensiero, parola e azione è parte di questo grande organismo, cioè state coperte ragazze, stiamo coperti, ogni tanto devo smorzare e quindi sì, vabbè, continuo a leggere i vostri messaggi ragazze, allora io pure faccio con il mazzo di tarocchi, sì, Monica bravissima. Allora, grazie infinite Barbara, sono 3 anni che ti seguo più o meno, so che mi senti quando fai le carte. Sì ragazze, sì Barbara, sento te come sento tante altre nostre sorelle, anche i messaggi che mi vengono durante la giornata, ma soprattutto quelli notturni, vi ricordate quelli notturni? Cioè, a me mi prendono proprio così, Francesca vai a fare un video mentre mi sto andando a coricare, cioè, è perché c'è un'esigenza collettiva e quindi io vi sento tutte. È bellissimo. Blitz, ho fatto tardi, si potrà rivedere? Sì, sì, poi il video in live, la live rimane su YouTube, ragazze, non vi preoccupate. E sia Sunflower dice, farai altri oracoli? C'è questa intenzione, però adesso questi sono i miei oracoli, questi qua, da Romantic, che sono prodotti dalla Modiano e sono distribuiti dalla Stazione Celeste, poi vi metto sotto all'info box in descrizione dove poterli acquistare se lo desiderate. Queste sono state delle frasi proprio partorite nei grandi momenti della mia evoluzione, ciò che il divino maschile dice al divino femminile. Potete trovare tutta la descrizione, ve lo metto anche sotto all'info box, il video dove faccio la presentazione e la benedizione di questi oracoli. E sono stati proprio partoriti, sono stati un investimento importante, sono stati ma soprattutto ce l'avevo dentro, perché tutte le frasi che io metto qui, tutto quello che ho scritto, comprensive degli autori che ho utilizzato, da Marcel Proust a Shakespeare e altre, tutte le altre sono frasi mie che la mia fiamma interna gemella diceva a me durante il processo di trasformazione fin quando non ho integrato il mio sé superiore, comprensiva della mia fiamma gemella interna. E quindi sono delle parole dosate e di una certa potenza, di un certo spessore, perché hanno proprio in sé il viaggio iniziatico
che ho fatto io. Ecco perché hanno questa, cioè devono decantare ancora, capito? Quindi per adesso io tengo questi, non ho intenzione di farne altri, però ho intenzione di farne degli altri un po' molto più in là con quello che mi verrà ispirato, va bene? Ok. Allora, Gabriella dice: potremmo sostituire la parola sperare con confidare. Sì, anche, certo, nel sentire comune sperare arriva subito, no? Certo, come come significato. Scusate, però certo che lo possiamo sostituire, sì. Allora, ciao Veronica Fisciano. Non è da molto che ti ho incontrata, ma da quando ci sei ho avuto una svolta epocale. Dai una carica pazzesca, non perdo un video. Grazie a te. Allora, tu sei un patrimonio dell'umanità. Grazie Anna Paola, ma voi siete, noi siamo il patrimonio dell'umanità e la nostra comunità. Nicoletta Sabino, Francesca, ti voglio tanto bene, amore, grazie. Spesso sento la tua voce nei sogni, grazie. Denise Marchese dice: accade tutto quello che dici, grazie infinitamente per donarci te e per tutto, sei grandiosa, grazie a te. Anch'io vi voglio bene tutte. Vanessa P, sono appena uscito dal lavoro, si potrà rivedere la diretta? Certo che si può vedere, perché YouTube la lascia sul canale, ok? Allora, Rosaria Ruggio, a me Lady Oscar, adoro Rosaria, anche quello c'era comunque Lady Oscar tra le mie cose, però proprio Gemma e Sailor Moon mi hanno devastato, così. Allora, grazie a te. Allora, grazie Sabrina, Zunino, Cristina Staccioli, tu sei bella come umana, tu sei magia meravigliosa, stupore e passione. Grazie a te. Ragazzi, non mi fate imbarazzare, mi raccomando. Ok, cosa impossibile. Ok. Allora, Vincenzo mi dice: ciao Francesca, volevo chiederti se c'è un motivo particolare per il quale hai scelto questa data per aprire il tuo canale o se invece è successo tutto per caso. Complimenti. No, il 21 febbraio del 2021 era luna piena, se non sbaglio era luna piena o a ridosso della luna piena. E siccome i primi di febbraio i miei amici avevano insistito nell'aprire questo canale, io ci ho pensato, ci ho un po' meditato su e poi ho detto vabbè, lo faccio alla prima luna piena, ok? Quindi poi febbraio è un mese molto importante per me, è la stella dei tarocchi. Febbraio proprio per me è un mese troppo importante e quindi ho scelto la stella proprio come astro che possa guidare, ok? Allora, grazie Alessandra Basile, ci sei? Eccoti! Tonia, la diretta la registri? Sì, ragazzi, è tutto registrato. Allora, Gloria Cima dice: domanda, una curiosità. Quando fischia l'orecchio sinistro, vuol dire che la cosa che si sta dicendo o pensando è vera? Se fischia l'orecchio destro, cosa significa? Intanto grazie. Allora, Gloria, quando fischiano le orecchie, io lo attribuisco a un innesco da parte delle frequenze superiori. Quando è la sinistra, io l'attribuisco alla un'azione da parte del femminile, quando è la destra a un'azione da parte del maschile. Cioè, come frequenze, lasciatevi ispirare da quello che vi dico. Quindi sinistra femminile, destra maschile, cioè un'introduzione di qualche codice del nostro sé superiore che ha a che fare col femminile, un'introduzione di qualche codice che ha a che fare con il maschile, la destra, ok? Io la vedo e me la lavoro così, diciamo, ok? Allora, Barbara Reolon, sappi che tu, cara, e tutti voi state girando per casa con me. Chiusura balconcini e accensione fuochi. Grazie, bellissimo. Allora,
Fiore 24, che consiglio mi puoi dare se io ho capito che noi due siamo fiamme, ma lui è scettico? Ragazze mie, allora Fiore, io non so se hai guardato già i miei podcast, le fiamme gemelle e tutto, il senso qual è? Allora, vi dico ormai da tempo di non mettere più etichette. Ok, che vuol dire questa cosa? Che ognuno di noi ha la fiamma cristica interna. Tutti coloro che si sono risvegliati hanno risvegliato la propria fiamma cristica interna. Di conseguenza è ovvio e per risonanza, legge dello specchio, che arriva anche di fronte a te una persona che corrisponde all'accensione della tua fiamma cristica o a che grado di consapevolezza stai fiammeggiando, stai evolvendo, va bene? Quindi se l'altro è scettico, ragazze, se tu percepisci uno scetticismo dall'altra parte, ricordiamo che l'altro fuori da te è uno specchio. Di conseguenza, nella misura in cui tu percepisci che l'altro è scettico, l'altro ti palesa uno scetticismo, c'è una parte di te che è scettica riguardo a questo concetto. Ok? L'altro fuori da te ti palesa sempre quello che tu stai vibrando all'interno, consciamente o inconsciamente. Ok? Quindi c'è una parte di te che magari vuole ancora non credere al concetto di fiamma cristica e l'altro fuori da te lo palesa. Quindi questo per quanto riguarda la risposta alla tua domanda. Allora, Susi Volpini, Francesca, sei meravigliosa. Ho studiato medicina e invece lavoro per la giustizia. Meraviglioso, meraviglioso. Io ho studiato scienze politiche, la vecchia laurea, cioè specialisti, triennale specialistica, triennale scienze politiche, specialistica in relazioni internazionali, studi sulla pace, la democratizzazione e la risoluzione dei conflitti. Proprio i 5 anni completi più un anno di tesi. Cosa faccio? Tutt'altro, medicina olistica. Ma è meraviglioso. Ma come vi ho detto anche altre volte, tra l'altro poi questa mia laurea in scienze politiche, anche con la specializzazione in studi sulla pace, la democratizzazione e la risoluzione dei conflitti, alla fine che cosa facciamo qui? Facciamo diplomazia, perché facciamo ambasciatore non porta pena, ambasciatrici della pace e dell'equilibrio. Alla fine più o meno sono rientrata. Però a me mi ha dato la mia laurea in scienze politiche una profonda disciplina, non nei contenuti su quello che ho studiato, anche perché praticamente non mi ricordo niente, cioè non ho ricordo degli argomenti in sé, quanto di una profonda disciplina che ho messo in quegli studi. Cioè, per andare avanti, anche quando le cose non mi piacevano, mi sforzavo, ho iniziato una cosa, la devo portare a termine, l'ho finita e quindi quella profonda disciplina anche su cose ostiche che magari non mi piacevano, perché magari ci saranno stati tra tutto il corso di studi in scienze politiche 6-7 esami che mi piacevano, ma gli altri veramente pesanti, cioè tipo economia politica o diritto costituzionale, cioè tutte queste, cioè per me è ostico, vado retro, cioè però ho dovuto studiarlo, che poi non era diritto costituzionale, era diritto pubblico, forse comparato, non mi sto ricordando, vabbè, cose che per me, guarda, io non ricordo nulla a livello concettuale, però la disciplina che ho messo nel fare gli esami, eccetera, mi ha dato adesso, dopo la predisposizione, la disciplina a studiare tutto quello che invece era mia competenza a livello animico, no? Cioè tutte le discipline esoteriche, la medicina olistica, anche perché io diplomandomi in naturopatia dopo i 5 anni successivi a scienze politiche, ho avuto una formazione di medicina di base più discipline olistiche. Quindi ci hanno formato sia come medico di base, ho fatto esami di anatomia, fisiopatologia, chimica, biochimica, endocrinologia, tutti gli esami, no, di medicina generale, anatomia prima, seconda, c'è un bel mallopponi più disciplina olistica, no? Aromaterapia, scienze esoteriche, no? E quindi ho avuto questa formazione che lì ho dato con disciplina, cioè là sì, là sguizzavo proprio come stavo in un brodo di giuggiole, ecco, diciamo. Quindi lì sì, e quindi questo. Ok, allora continuo a leggervi, ragazze. Allora, continuo a leggervi.
Grazie Elisa Viscarelli, Liliana, ciao Liliana, grazie Luisella Chinelli, mi hai aiutato a crescere, ti sono infinitamente grata, grazie a te Luisella, siamo tutte uno, grazie a te. Susi Volpini, il tuo sapere è immenso e mi sento piccola rispetto alla tua conoscenza. No, ragazze, no. Ognuna di voi ha delle qualità importanti. Io sono eccitata dalla conoscenza, capito? Per me è un puzzle. Vieni papà, vieni qua, vieni, ora facciamo parlare pure papà, vediamo cosa ne pensa. Papino, vieni papi, vieni. Il mio sapere è, cioè, io non uscivo i weekend quando avevo anche 20 anni per studiare, ma per studiare quello che piaceva a me. Ok, quindi quando ho avuto in mano per la prima volta un libro di fisica quantistica, ma io ho trovato l'eureka, cioè il primo libro di fisica quantistica era come aver trovato, non lo so, il più grande Latin lover di tutti i tempi che mi bussava a casa, il più grande macio, non macio, il figone che mi bussava a casa era un libro di fisica quantistica, quindi capito ragazzi, io non uscivo i weekend perché volevo studiare, poi ho avuto anche la fortuna, che la fortuna non esiste, me lo sono guadagnato di avere degli amici eccezionali a fianco che si sono aggiunti a me però dopo, sui 27-28 anni, quelli che viaggiavano sulla stessa frequenza mi hanno permesso di condividere questa conoscenza con loro e noi ci trovavamo qua i weekend a casa mia davanti al camino che studiavamo fisica quantistica, i presocratici, mi ricordo, perché Chiara è grande appassionatissima della filosofia e quindi i presocratici che si univano alla fisica quantistica, noi passavamo i nostri weekend così. Quindi letture, libri, weekend sui libri, bellissimo. Tra una patatina, un presocratico, un fisico quantistico, insomma così andavamo. Lo stomaco nutrivamo la mente. Ah, mio padre ha da dire qualcosa. Non l'hanno sentito, papà, avvicinati qua, se no non si sente la telecamera. Allora, più che lo stomaco, si nutriva la mente. Papà, papà, cioè voglio dire, quindi avete capito, più dello stomaco si nutriva la mente, diceva mio padre. Sì, è così papà, è così. Allora, papà, dove stai andando? Aspetta, che ti voglio dire, hai qualche cosa da dire? Ragazzi, volete fare qualche domanda a mio padre? No, perché qui... Vediamo se volete fare qualche domanda a mio padre. Vediamo. Allora, Flaminia, il canale spagnolo lo hai abbandonato? No, Flaminia, ho creato il canale spagnolo da Romantic e Spagnolo, però non l'ho messo per questo canale. Non ve l'ho nemmeno detto perché l'ho creato proprio a parte, però chi volesse seguirmi da Romantic e Spagnolo c'è, ve lo metto sotto all'info box in descrizione. L'avevo creato a marzo, poi l'ho lasciato perché adesso io sapete che faccio le cose che i maestri mi chiedono di fare e quindi in questo momento dobbiamo dar dentro sulla nostra comunità in italiano. Quindi anche lì metterò di nuovo, ricomincerò. Io lo sapete, mi lascio ispirare, no? E quindi mi lascio ispirare. Ok, sto vedendo intanto, leggendo le domande. Avete qualche domanda da fare a mio padre prima che si rimette vicino al camino? Vediamo, aspetta. Allora. Vediamo, Vediamo papà se ci fa. Aspetta, sto andando giù che stanno scrivendo tantissime le ragazze, 2000 domande, aspetta, va. Grazie papà di Franci, è bellissimo che condividiate tutto questo insieme. Un fratello meraviglioso, ho anche un fratello meraviglioso comunque, però è fuori, sta fuori mio fratello, prima o poi vi farò parlare anche con lui, mio fratello è proprio un angelo, ecco, è proprio un angelo. Allora, vediamo. Vediamo, Babi, se hanno domande per te. Ah, eccola. Sì, la nostra Eugenia ci chiede: com'è stato crescere una figlia come te rivoluzionaria? Domanda a papà. Ma non era rivoluzionaria, era veritiera, cercava la verità con la V maiuscola. Avete sentito papà? E mio padre dice che cercavo la verità con la V maiuscola.
non ero rivoluzionaria. E che cos'altro voglio dire? Papà, forse ti devi avvicinare un po' di più, ti consiglio di prenderti la sedia quella. Ah, così, perché, ecco, bravo, perché sennò non si sente bene. Ok, vediamo se c'è altre domande. Allora, ti dico, papà, tuo padre è fantastico e molto saggio. Franci, ti scriverò per raccontarti della fiamma parigina, un film, credimi, non vedo l'ora di sentire il tuo racconto. Allora, 7 note e 1000 amori ti chiedono, papà, com'è vivere con un portento come Francesca? È sempre una gioia. Papà, vedete? Piena di sorprese. Positive, naturalmente. Così dice papà, piena di sorprese positive. Vediamo. Allora, Alessandra Barboni dice: ciao Fra, oggi mi è arrivata una multa e ho ringraziato per un incidente fatto un mese fa e anche lì ho ringraziato cercando di nascondere il sorriso agli agenti. Brava Alessandra! Brava! Grazie, bravissime. Grande papi, dicono. Un abbraccio al tuo papà, grazie per averci indicato un nuovo cammino. Grazie a noi. Eugenia ti ringrazia per la risposta. Allora, vediamo. Allora, Vittorianna, ciao Francesca, auguri per questo splendido canale che seguo dall'inizio e l'ho trovato da subito per me di grande aiuto. Sono Vittoriana, quella del simbolo dell'angioletto. Un abbraccio. Vittorianna, grazie, con tutto il mio amore. Grazie. Allora, Deborah, papà, ti fa una domanda. Papà di Franci, lei era risvegliato prima che sua figlia cominciasse questo percorso? Loro intendono, e qua ci sarà, perché mio padre, dovete sapere, non ha fatto un percorso iniziatico come l'abbiamo fatto noi, di natura esoterica, come abbiamo fatto noi. Mio padre è risvegliato di per sé, ma non lo sa. Cioè, sta ridendo adesso comunque. Cioè, non lo sa. Cioè, lui ha una calma, un equilibrio che nemmeno io dopo i primi solo 28 libri di Osho riuscivo ad arrivare. Quindi mio padre è già nato così, quindi se noi gli chiediamo di risveglio, possiamo chiedere a papà come vede la vita. Però papà, cioè, diciamo che se noi parlando di risveglio cerchiamo, come per dire, un equilibrio, no? Ecco, papà attraverso le sue esperienze di vita è arrivato a un suo equilibrio e diciamo che mio padre è di poche parole, papà di poche parole, ma l'esempio che lui dà con quelle poche parole è più incisivo di milioni di parole, quindi diciamo che è la sua vibrazione, la sua frequenza. Quindi io ti chiederei, papà, allora, che cos'è per te la vita? Domandona, ragazzi, domandona. La vita è sempre una questione di equilibrio. L'equilibrio che va ritrovato sempre in se stessi, non attraverso gli altri, ma utilizziamo gli altri, ma siamo sempre noi a dare una linea più che altro. Io ho fatto l'educatore anche se ho fatto studi economici, però gli studi classici mi hanno sempre attratto, perché la vita non è quella vissuta, ma è quella che noi vogliamo che venga vissuta. Caspita, papà, aspetta un attimo, dove vai? Se ne stava già andando, si stava alzando, ci lasci così, a bocca aperta. Cioè, papà, sì, mi hai lasciato senza parole. Perché il sogno, e poi è quello che abbiamo tutti, i sogni non ce li può togliere nessuno. È l'unica cosa forse che non ci possono privare, in tutti i modi, no? E la vita è un sogno, in fondo. Wow, cioè, e con questo papà, grazie. La vita è un sogno, ecco, vedete, mio padre ha detto la vita è un sogno. Ok, noi ci siamo arrivate a questa cosa dopo anni di studi, lui stava già così, cioè nel senso era già così, nel senso, capite, come vedete poi ogni cosa, ognuno fa delle sue esperienze, no? E ci arriva grazie a quelle esperienze.
ognuna di noi in qualità di anima sceglie la famiglia dove incarnarsi, cioè sceglie mamma e papà, ossia ha bisogno di quel tipo di genetica, predisposizione animica, psico e spirituale per evolvere se stessa. Quindi diciamo che io ho preso molto da mio padre in qualità di questo equilibrio qui, ma c'è tantissimo anche di mia madre, che è un razzo, una forza della natura, qualcosa di completamente opposto a mio padre. Cioè, vi ho raccontato tante volte, no? C'è questi opposti che si complementano e di conseguenza io ho questa cosa di papà, ma al tempo stesso se non avessi quella cazzimma di mia madre, ok? Probabilmente ci sarebbe un deficit, quindi scegliamo la famiglia, i genitori che ci servono a livello psichico, spirituale e fisico per darci i connotati necessari affinché noi facciamo il nostro tipo di esperienza prefissata prima di incarnarci. Ok, continuo a leggere ragazze. Allora, continuo a leggere. Allora, Morgana dice: papà, la dolcezza di tuo papà mi commuove, sta piangendo. Mannaggia. Ti porgo il fazzoletto. No, ti porgo il fazzoletto, papà. Mio padre è così, papà. Vediamo, allora. Allora, Yasmin, ciao Franci, avrei una domanda da fare. Qualche giorno fa, per circa 5 giorni, mi è venuta in mente una persona con cui ci eravamo lasciati in cattivi rapporti, in quanto era una brutta persona che mi dava energia negativa e mi suscitava sempre ansia e nervoso. Perciò l'ho allontanato. Di punto in bianco mi è tornato in testa e continuavo a stare male dentro di me. Avevo ansia e più non volevo pensarlo, più lo pensavo, mi saliva l'ansia perché non lo sopporto proprio. Cosa vuol dire? Yasmin, quella persona riguarda un aspetto di te. Questa persona che ti dà energie negative sei tu, è una parte di te interna, cioè chiediti quale parte del tuo ego, perché sempre il tuo ego ti vuole tirare in basso. L'altra persona ti innesca quella cosa lì, l'altra persona non esiste mai fuori, ricordiamocelo. Riguardatevi sempre il video sulla legge dello specchio, vabbè, tanto c'è tutto nei podcast. L'altra persona, noi ci diamo atto che ci suscita qualcosa, ok? L'altra persona aggancia dentro di noi qualcosa che è al nostro interno, va bene? Non può essere mai uno fuori di te, è sempre uno dentro di te, ok? Allora, papà, vieni, ti fanno un'altra domanda, Sole e Luna. Allora, Sole e Luna ti chiede cosa è cambiato rispetto al suo mondo, papà? Cosa è cambiato rispetto al tuo mondo, al tuo modo di vivere e di sapere con gli insegnamenti miei? No, aspetta, forse il contrario. Cosa è cambiato rispetto al suo modo di vivere e di sapere con i tuoi insegnamenti? Sì, così è. C'è qualcosa di diverso che tu hai potuto, c'è qualcosa di nuovo che hai appreso, papà? Cioè, come vedete, io veramente insegno a papà, no, al contrario. È cambiato qualche cosa nel tuo modo di pensare rispetto a quello che faccio? No. Ho sempre avuto linea retta, come ho detto prima. Non c'è stato... Se è migliorata, ma non è che sia cambiata, si è arricchita che altro, non è cambiata. Papà dice che si è arricchita, quindi la sua visione non è cambiata, si è solo arricchita. Ok. Allora, vediamo un po'. Alessia dice che dolce il tuo papà, un abbraccio. Allora. Allora, Stella ci dice che nesso c'è tra i lemuriani e le fiamme gemelle. Beh, i lemuriani erano tutti fiamme gemelle. E quindi sono tutte fiamme gemelle i lemuriani. E quindi loro ci stanno sostenendo nel risveglio della fiamma interna, ok? Allora, Alessia, papà ha detto è sempre una gioia. Anche il potere della sintesi. Tu sei gioia.
Allora, Francesca Sardelli, buon terzo anno, tesoro mio, raggio di luce. Grazie, amore mio, grazie. Simona Viola, grazie Francesca, noi ti benediciamo, io ti benedico. Allora, grazie, grazie. Intanto leggo, ragazze. Allora, Eugenia dice, ecco, tale padre, tale figlia. Allora, vado, leggo. Diciamo così, papà crede di creare con il proprio verbo. E qua Marisa, allora papà, allora, qua Marisa mi chiede una cosa, glielo traduco. Allora, tu pensi che le parole, tutto ciò che diciamo nella vita o per noi stessi abbiano un peso? Più che le parole, credo che siano gli esempi. Quelli vanno menzionati, ricordati e utilizzati più che altro. Vale specialmente in una famiglia. I genitori devono dare l'esempio più che dire le cose. Quindi mio padre ha risposto in questo modo. Ok, allora, grandissimo papà di Franci. Allora, vediamo ancora. Allora, Gabriella De Eugenio, gli acufeni perenni che significato hanno? Guarda Gabriella, io ne ho sofferto per 1 anno e mezzo, quasi 2. È stato qualcosa di tremendo. Al mio orecchio sinistro ho fatto, mi ricordo, tantissime prima di iniziare gli studi di naturopatia, ho fatto tantissime cure, nel senso andavo in ospedale, mi facevano utilizzare anche questo ossigeno, andavo tipo 4 volte a settimana con questo ossigeno e non mi passava mai questa acufena. E un giorno, quando ho iniziato a studiare naturopatia, ragazze mie, un mio professore, grande Michele, che è un naturopata specialista in medicina cinese, coppettazione, mi fece un movimento dietro la schiena, ragazze, e mi passò l'acufena. C'era un accavallamento di tendini e lui mi disse: i dottori non lo sanno questa cosa, ti fanno prendere medicine, fare delle cose. Ragazze mie, io fui sbalordita, mi fece un movimento dietro la schiena proprio. Dietro la schiena, io avevo un po' di cervicale da sempre, mi scricchiolò qualcosa, io non avevo più il nell'orecchio. Cioè, fu una cosa assurda. Quindi spesso sono roba di tendiniti, cervicale che creano l'acufena. Ok? Ok, allora, vediamo un po'. Allora, Gioia Stella di Mare, di che segni siete? Allora, io ho tanti valori in acquario, però non vi dico il mio segno. Io sono proprio tanti valori in acquario che ci perdi in quanti valori c'è in acquario. Mio padre è Sagittario. Mio padre è Sagittario. Allora, Chiara dice grandissimo maestro, a te papà, degno di sua figlia. Papà ride. Ride. Bella voce quella di papà, dice. Rosaria, Ruggio, saggezza, complimenti a tutti. È una gioia sentirvi in famiglia. Grazie Rosaria, tu sei parte della nostra famiglia. Deborah dice che gli hai fatto venire la pelle d'oca. Allora, grazie papà di Franci, la vita è equilibrio, bellissima frase. Io porto i sogni per mano sempre, la vita è un sogno, grande. Grazie, papà ringrazia. Allora, ti adoro, grazie a voi ragazze mie, grazie mamma quanto siete belle, ma io vi voglio baciare tutte quante, che bello, che bello. Aspetta, intanto leggo, che emozione sentirti parlare con tutto questo amore per tuo padre e la stima infinita che hai per lui. Mi emoziona tantissimo perché io non posso più farlo, sebbene senta il suo orgoglio addosso. Papà, cosa vuoi dire alle ragazze che magari non hanno il papà in questo momento? Non è che non c'hanno, ce l'hanno loro. Loro non lo sentono, non lo sentono forse, ma devono sentirlo per forza, perché il DNA è lì. Vai. Cioè, avete capito, ragazze, no? Mio padre dice che dovete sentirlo per forza perché il DNA è lì. È bellissimo. E in voi ha detto papà il DNA. Allora, papà di Francesca, cosa ti piace? Cosa ti piace
Cosa ti piace lei o cosa ti piace di lei? Non ho capito la domanda, Loredana. Vediamo, intanto specificami la domanda, ma forse papà gli piace cosa ti piace di lei o cosa piace a lei? Ah, papà, no, cosa piace a te? Cosa ti piace, papà, a te? Cosa mi piace? La vita. La vita, ragazzi, ha detto, ha detto la vita. La vita ha detto. Siccome un sogno, la vita è un sogno, quella piace. Avete capito? Avete sentito pure voi? I like. I like la vita, ha detto papà. Ok, lui c'ha amore per tuo padre. Manifesta Gogò senza saperlo. È vero? Lui manifesta, ma non so di che stiamo parlando. Infatti sì. Allora, Chiara, occhi pinti. Francesca, cosa ne pensi dei tempi di ogni lettura? Si possono considerare con tempi relativi o possono accadere in tempi anche distanti di anni? Chiara, allora, i tempi sono relativi alla tua mela matura, va bene? Può succedere tutto in un secondo o in un mese o in un anno. Il grado di evoluzione a cui sei arrivata in quel momento ha a che fare con la maturazione del tempo divino. Cita Ok? Einstein, il tempo relativo. Mio padre ha detto di citare Einstein il tempo relativo, e appunto, infatti. Allora, vediamo. Allora, ancora. Laura dice: tuo papà ha in dotazione tutto ciò che da anni ricerco. Addirittura, papà. Addirittura. Ringrazia, papà. Papà sorride e ringrazia. Sei fantastica e tuo padre è meraviglioso. Ti seguo da 3 anni dall'inizio e vorrei incontrarti insieme a tutte le sorelle. Lo faremo, Francesca, e come se lo faremo? E sarà qualcosa di grandioso. Sarà qualcosa di grandioso. Allora, Eugenia, Franci, potresti consigliare qualcuno che legge registri akashici? Una persona affidabile e connessa con i maestri come te? Guarda, Eugenia, non lo so. Guarda, onestamente non lo so, in questo momento non lo so, però se ce l'avrò questa persona, sapete che io non consiglio nessuno se non ho in prima persona fatto esperienza, no? Se ce l'ho, Eugenia, ve lo dico, va bene? Ok. Allora, Zefirea dice: Franci, l'altra sera ti ho sognato che ero con te insieme ai tuoi amici, che stavamo tutti insieme e trascorrevamo una serata a casa tua a fare discorsi profondi. Secondo te che significa? Ma è bellissimo che eri qui con noi! Cioè, noi tutti i weekend, dovete sapere, continuiamo come sin dai presocratici, come vi ho detto prima, continuiamo a stare i weekend, la maggior parte dei weekend a casa mia a parlare di realtà metafisica nella fisica, ok? Quindi noi non parliamo mai ormai più del fatto quotidiano se non annesso all'esperienza proprio all'esperienza esoterica del fatto, e quindi siamo sempre qui, e ci sarai stata anche tu, Zefirea, sicuro. Cioè, tu che lo sogni significa, ragazzi, ormai dobbiamo scindere realtà tridimensionale da realtà di quarta e quinta dimensione. Cioè, tutto uno, ok? È tutto uno. Quello che vedete nei sogni è quello che voi vedete che sta coesistendo nella stessa realtà su un altro livello, va bene? Cioè, tutto uno. Significa che, anche parlo per sempre Zefirea, senti la connessione di noi tutte lavora dentro di te, va bene? Di noi tutti lavora dentro di te, ok. Ancora, andiamo, vediamo. Zefirea, tua mamma, la sentirete, farò un'altra diretta con mia madre prima o poi. Mia madre è un po' inafferrabile, è sempre a scuola. Infatti è sempre a scuola, non c'è nemmeno oggi perché è sempre a scuola mia madre. Mia madre sta a scuola fino a sera tardi. Ok, allora, allora. Allora, vediamo. Seri Duen, ma tu sei stata miracolata nei tuoi incontri medici. Ci puoi dire qualcosa del discorso della tiroide autoimmune? Vuol dire che
Vuol dire che ci limitiamo e ci vietiamo qualcosa? Allora ragazzi, io ho avuto la tiroidite autoimmune, ok? Prendevo Eutirox per 5 anni, fino a quando non ho iniziato i miracolosi studi in naturopatia, dove ho avuto dei medici straordinari che mi facevano da insegnanti e mi hanno assistito nella disintossicazione dall'Eutirox. Guarda, ci sarebbe da fare un podcast su questo, perché io ho lasciato l'Eutirox, ormai sono 8-10 anni, non lo prendo più l'Eutirox, non mi ricordo quanti anni, vabbè, insomma, ho cambiato stile di vita, ho fatto tutt'altro, e soprattutto siccome la tiroide è legata al quinto chakra, cioè legata ai propri talenti, all'espressione dell'essere, tutto ciò che ostruisce tale espressione dell'essere porta ad essere porta ad essere somatizzata nel corpo. E quindi io facevo la cantante, però avevo i miei limiti, ho paura di non riuscire a sbarcare il lunario facendo la cantante, avevo tutte queste qualità inespresse. Poi quando ho iniziato i percorsi in naturopatia iniziamo a guarire piano piano. Poi ho aperto il canale e ho avuto la mia ascesa spirituale in tal senso, e anche di guarigione, no? Perché la guarigione non è un fatto fisico, è una dilatazione di coscienza, e siccome ogni disarmonia del corpo ha a che fare con una disarmonia psicospirituale, man mano che noi lavoriamo sulla disarmonia psicospirituale, noi andiamo a lavorare anche sul corpo fisico, ok? Facendo regredire anche patologie, sintomatologie, ok? Ok. Qui ci sarebbe tanto ampio da fare su questo. Diciamo che, guardatevi, lo dico a Serri Duen, guardati il mio video Ho disobbedito e ho vinto, la mia testimonianza, ok? Che là dico tanta roba su questo, ok? Zefirea, tua mamma che segno è? Cancro, mia madre è cancro, però non so l'ascendente, non si ricorda quando è nata. Allora, vediamo un po'. Vediamo un po'. Eli Lier, mi fai morire quando fai le battute su cose serie, perché è quello che faccio io con l'astrologia. Solo delle cose serie si può scherzare, come dici tu, il gioco è una cosa seria. E certo! Ragazzi, il gioco è una cosa seria. Cioè, il gioco è una cosa seria. Io vedevo quando entravo in alcuni circoli, no? Di spirituali, insomma, nelle nicchie, un po' così. Io osservavo, no? Io osservavo tutta questa seriosità. Guardate ragazzi, io ho preso seriamente la leggerezza nella mia vita, e quindi è l'unica cosa che mi ha fatto costruire veramente è prendere le cose con leggerezza. Ma parlo di cose importanti, ok? Cose serie, anche drammi seri, con leggerezza, prenderli con leggerezza. Quindi i drammi li prendo con leggerezza, il gioco lo prendo seriamente. Ok. Come fanno i bambini che quando giocano seriamente. Allora vieni qua, e appunto, e di questa cosa, vieni, mio padre ha detto una cosa, nel frattempo è caduta l'acqua e il bicchiere. Papà dice una cosa mentre era a cammino, voglio che lo dica a tutte quante. Che cosa hai detto, scusa papà? Dobbiamo fare come i bambini che quando giocano, ma giocano seriamente. Mo, con questa cosa che voleva dire, mi ha fatto cadere l'acqua, comunque va bene, benedetto, auguri papà. Ecco, la benedizione dell'acqua benedetta dalla GIA, gratitudine incondizionata anticipata. Allora, Laura dice, tuo padre è un risvegliato inconsapevole. Brava, è proprio così, è risvegliato ma non lo sa. Infatti, il dono della sintesi. Allora, vediamo. Allora, grazie a voi ragazzi, grazie di cuore, grazie veramente, grazie. Allora, Giovanna Cardia, Franci, ma sulla manifestazione di una persona specifica, possiamo cambiarla cambiando noi all'interno? O questo accade solo se l'altro è al nostro grado di evoluzione? Puoi spiegare questa cosa? Ci vorrebbe un podcast per questo, magari ve lo spiego. Allora, l'altra persona fuori da te è il tuo specchio, ok? Nella misura in cui quella persona non ti interessa più, è perché tu hai cambiato frequenza, cioè
No, è più complicato di quello che vi sto dicendo adesso. Allora, tu cambi, allora, leggo di nuovo la domanda e così cerco di essere più precisa. Possiamo cambiare la manifestazione di una persona specifica? Possiamo cambiarla cambiando noi all'interno? Sì, questo sì. O questo accade solo se l'altro è al nostro grado di evoluzione? Allora, mi fermo su questa parte della domanda. La manifestazione della persona specifica, puoi cambiarla cambiando tu all'interno? Sì. Ok? Poi, nella misura in cui tu cambi all'interno, ok? Nella misura in cui tu cambi all'interno, l'altro ti può anche non piacere più. Va bene? Ok, quindi se tu cambi al tuo interno mentre stai manifestando una persona specifica, mentre tu cambi al tuo interno, l'altro ti può anche non piacere più, oppure continuare a piacere. Se ti continua a piacere, significa che è al tuo livello di evoluzione e quindi la manifesti, altrimenti no. Ok, più o meno. Ok, allora vediamo. Anch'io ti ho sognata 2 volte, ti scrissi la seconda volta parlavi in spagnolo con delle amiche, avevi tante stelle tatuate sulle mani. Ma che bello! Allora, allora, papà, Eugenia ti fa un'altra domanda. Allora, grazie per le risposte. Eugenia dice: sono nata in Ucraina, dice lei, città della Blovanska. Sì. Non so se sto leggendo bene, scusami Eugenia. Letto in lingua originale. Lei, ovviamente. Cosa pensi di lei? Cosa pensi di me, papà? È una domanda difficile. Cosa penso? Avete messo in imbarazzo, ragazzi. Mi avvalgo della facoltà di non rispondere. Vabbè, dai, è facile. Vabbè, positività in tutto. Sta facendo così con le mani. Fai vedere come fai con le mani. Fai vedere le mani, papà. Così, eccole. Ecco, papà. Così, papà. Diamoci, allora, facciamo un caloroso, diamoci le mani per un caloroso abbraccio a tutte le ragazze. Noi ci stringiamo così con le mani di papi. Intanto vi abbracciamo tutte. E salutiamo. Sì, ragazzi, aspetta, vediamo qualcun'altra. Papi, aspetta. Allora, vediamo, aspetta, vediamo. Intanto, ma ragazzi, mi state scrivendo tantissime. Allora, Marisa dice, sul si gioca seriamente, un po' come dire, quando si scherza, ma sino a un certo punto, ora si fa sul serio. E infatti, bravissima, è proprio così. Papà conferma. Ok, io vorrei solo ringraziarti tanto, mi hai aiutato in un periodo difficile e oggi sto seguendo il mio 6 superiore. Grazie a te, Manuela, grazie. Allora, Anna Paola Amendola, ma se lui mi dice grazie amica mia, quando fino al giorno prima non sai che descrizione sessuale hai fatto, come fai ad essere espressione di me quando i miei pensieri rispondono alle sue pulsioni? Anna Paola, il discorso è un po' complicato, ci vuole un podcast per questo. Comunque sappiate che l'altro ti specchia sempre te stessa, ma non la te stessa cosciente, la tua parte inconscia. Ok? Quindi quando diciamo ma come fa questo ad essere uguale a me, mi sta specchiando una parte di me, nella misura in cui c'è una additare l'altro anche con veemenza, ok? Allora c'è una parte di te che verso cui non sei aperta e l'altro fuori da te lo fa vedere, ok? Ok. Allora, beh, ragazze, io... Allora, papà, Michela Capriotti dice, saggio davvero sei. Dice, è uno spettacolo sentirlo così pieno di entusiasmo e di poesia. Grazie Franci per questi 3 anni, sei stato un sostegno indispensabile. Grazie a voi ragazze, grazie a voi. Ragazze, io concludo qui, abbiamo fatto 1 ora e passa. È stato veramente meraviglioso, veramente meraviglioso. Lo rifaremo. Mio padre sta dicendo lo rifaremo, magari con tutta la famiglia. Lo rifaremo certamente.
Quindi ragazze mie è stato bellissimo, è volata quest'ora. Io mi vado a fare una bella tisana adesso perché sono un po' agitata, un po' così, è stato stupendo. Papà, vieni un attimo, ringraziamo le ragazze, ringraziamo i ragazzi e le ragazze. Che cosa vuoi dire a tutte noi? Vediamo un po', eccoci qua, eccolo papino, eccolo, vai papi, che cosa vuoi dire? Niente, a presto, ci ritroveremo, via, per dialogare un po'. Ecco, ok? Ciao a tutte. Grazie papi, grazie ragazze mie, ragazzi, grazie a tutti, noi ci vediamo domani, presto, magari anche stanotte, se messi mi prendono per le orecchie per un altro video. Quindi ragazzi miei, ragazzi, noi ci vediamo domani e ci sentiamo domani con un altro video. È stato bellissimo, siete bellissime, io provo un amore viscerale per ognuna di voi, per te, per te, per te, per tutte, uno. Detto questo, grazie all'infinito, vi strabacio, vi stramo, noi ci vediamo alla prossima e come sempre, che Dio vi benedica tutte! Mua!